No, no, non è vero, ti inganna, non la udire, popolo giusto, questa creatura ti inganna. Tutti e tutte le stavano contro e così le faceva un vitupero e io vidi l'angelo muto dietro a lei con questi occhi mortali che non debbon vedere la stella di questo vespro. Io la vidi che mi guardava e piangeva. Oh Iona, miracolo fu per mostrare che l'era di Dio. Ah, voce di promessa e di frode, toglietemela di dentro così come bella mi parve, così come cara mi fu. Su, soffocatela nell'anima mia, fate che mai udita io l'abbia, che mai n'abbia gioito. Rimpietemi dentro tutti questi solchi d'amore che mi scavò quando io era alle sue parole d'inganno come la mia montagna rigata dalle acque di neve. Rimpietemi il solco di quella speranza per ove mi corse la grazia di tutti i miei giorni ingannati. Cancellate da me ogni traccia, fate che udito e creduto io non abbia già mai. Ma se questo da voi non si può, se io son quello che udì, credetti, sperai, quello che adonai, l'angelo iniquo, mozzatemi entrambe le mani, nel sacco di cuoio cucitemi. Leonardo, non lo porre da banda e gittatemi nella fiumana. Io vi dormo settecent'anni, io dormo sott'acqua, nel gorgo profondo, ancora settecent'anni e più. Non mi ricordi che il giorno di Dio ha illuminato quegli occhi. Sì, per un poco scioglimi, Iona, solo che io possa levare le mani contro questei. No, non l'ardete, la fiamma è bella. Chiamare i morti, tutti i miei morti, nella mia terra, quelli degli anni dimenticati, i più lontani, i più lontani, settanta braccia sotto la zolla, a maledirla, a maledirla.